Serie B-Win. Tutti i colori della passione. All'Olimpico di Torino è tutto pronto per giocare i secondi 45 minuti della sfida valida per la 34esima giornata della Serie B-Win tra Torino e Reggina. La gara era stata sospesa per Grandine ed era cominciata venerdì 6 aprile con i Granata in vantaggio. Granata che con questo risultato, qualora dovessero mantenerlo, passerebbero a +4 sul Verona in vetta alla classifica. Reggina invece che ha una chance in questi secondi 45 minuti per recuperare il risultato e per cercare ovviamente di portarsi ancora in zona playoff. È iniziata però benissimo la sfida il 6 aprile per i Granata con questo tentativo da parte di Antenucci. Buona la parata da parte di Belardi. Arriva poi il gol del vantaggio, quello di Glick al 16° minuto di gioco su punizione di Parisi. Dalla catena di destra arriva il pallone al centro, imperioso lo stacco del difensore polacco che insacca alle spalle di Belardi e fa 1-0 in favore del Torino al 16° minuto dunque del primo tempo che si è giocato il 6 di aprile. C'è la reazione da parte della Reggina con questo sinistro da parte di Nicolas Viola, bravissimo Benussi a respingere nonostante il pallone gli rimbalzi davanti. La gioia, ovviamente l'esultanza da parte di Benussi. Arriva ancora un tentativo, questa volta da parte di Barilla, sempre Benussi a deviare, pericolosissimo il mancino da parte di Barilla, che poi ci riprova nel finale di primo tempo con un'altra conclusione di mancino. Trova questa volta il palo e non Benussi a dirgli di no. Reggina che va vicino al pareggio proprio nel finale quando inizia a grandinare sull'Olimpico di Torino, e allora Velotto dopo una mezz'oretta prova il campo e dice di no, non si può giocare. Allora si ricomincia oggi con i secondi 45 minuti. Toro di Ventura che cambia solo un giocatore, c'è infatti Meggiorini in attacco al posto di Stevanovic. Cambia invece tutto la Reggina, a cominciare dall'allenatore. È tornato infatti Breda al posto di Gregucci. Comincia subito bene il Toro con questa iniziativa da parte di Antenucci sulla destra dopo 20 secondi dall'inizio del secondo tempo. Ancora palla dentro per Rolando Bianchi, se ne va sulla sinistra, prova il mancino con la punta dalle dita. Belardi respinge come può. Ora Bascia sulla destra, vuole il traversone che arriva. Freddi riesce ad allontanare la minaccia, erano in due Meggiorini e Bianchi, quelli del Toro. Freddi allontana, sul conseguente corner si crea una mischia in area di rigore. Arriva ancora Bascia col sinistro, si coordina malissimo, pallone alto sopra la traversa per il numero 4 Granata. Ancora la Reggina prova a farsi sotto con questo tentativo da parte di Angella, colpo di testa insidiosissimo. La lascia passare Benussi che si prende anche qualche rischio nell'occasione. Ancora un tentativo da parte del Torino, il destro di Vives, la parata a terra da parte di Belardi. La sofferenza di Ventura in panchina. Ancora un traversone, palla dentro, Viola, questa volta la tocca col sinistro. Non trova però la deviazione in porta anche per l'ottima uscita da parte di Benussi. E allora finisce qui dopo 3 di recupero. Il Torino vince 1-0 contro la Reggina in virtù del gol di Glick segnato nel primo tempo del 6 aprile. Torino dunque che va a +4 sul Verona. Reggina che rimane a 51 punti ed è ancora lontana dalla zona playoff.